Container. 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 Cari amiche, cari amici, buonasera, ma non solo buonasera, anche buon pomeriggio, buona mattina, insomma poi dipende anche dai vari fusi orari in cui ci ascolterete e anche dalle varie repliche naturalmente. Ben ritrovati da Carmela Simeone e da Andrea Collalto, ma ben trovati a questa nuova puntata di Artigianato all'Arrembaggio. Carmela, siamo già arrivati alla quinta puntata del nostro programma di Artigianato all'Arrembaggio. Dobbiamo veramente ringraziare tutte le amiche, tutti gli amici, tutti i nostri ascoltatori che di settimana in settimana, devo dire, stanno crescendo. Questa è una cosa che ci fa veramente piacere perché vuol dire che il tema artigianato interessa. È vero, è un po' una riscoperta che cerchiamo di fare con gli ascoltatori. Assolutamente. E per questo dobbiamo ringraziare anche il sito artigianatoallarrembaggio.com. Ringraziamo veramente il sito artigianatoallarrembaggio.com perché ci sta dando una grande mano anche per far conoscere, poi per condividere, per parlare di questi mestieri artigiani, perché noi ci occupiamo spesso di artigianato, di manualità, di queste arti che un po' stanno anche scomparendo, di cui magari si parla poco. Beh, anche l'arte di cui parliamo questa sera, diciamo, se ne parla, però se ne parla soltanto in certi momenti, diciamo, della vita e non solo, vero Carmela? No, ma soprattutto si parla solamente di quello che è l'esteriorità, cioè la prima facciata. Infatti. Invece c'è un gran lavoro dietro quest'arte, un grandissimo lavoro, che magari molti sottovalutano o comunque non conoscono. Assolutamente, no, molti per esorcizzare anche oggi, mentre se ne parlava anche in radio, mentre si parlava proprio dell'argomento di stasera, oppure anche in chat cercavano di esorcizzare dicendo allora mi devo toccare stasera. Ragazzi, no, è un argomento normalissimo, è un lavoro normalissimo, tra l'altro non è un lavoro facile. Adesso lo andremo anche a scoprire insieme al nostro ospite di stasera, perché devo dire, insomma, Carmela, che non è un lavoro per tutti. No, molti, assolutamente. Insomma, ironizzano molto, ma non è un lavoro per tutti. Perché come veramente non è un lavoro per tutti fare il medico, come non è un lavoro per tutti fare un altro mestiere che, insomma, alla gente sembra facile, invece non lo è. Assolutamente. Di che cosa parliamo? Qual è l'argomento della quinta puntata, Carmela? Beh, questa sera parleremo di arte funeraria, quindi di tutto ciò che c'è dietro l'arte, insomma, dei manufatti funebri. Perfetto, allora io direi di iniziare. Tra un attimo andremo ad introdurre il nostro ospite che è già qui con noi in studio. Io direi di iniziare già con una canzone a tema, che ne dici? Sì, dai, presenti tu. Vinicio Capossela ne ha fatto una canzone stupenda, Bene, tra l'altro. È vero. Ascoltate bene le parole, perché non è semplice mettere insieme un testo così. Quindi La marcia del Camposanto di Vinicio Capossela. E lo portarono al Camposanto. E questa era la marcia del Camposanto di Vinicio Capossela. Intanto, Carmela, è arrivato qui con noi il nostro ospite della quinta puntata di Artigianato all'Arrembaggio. Tra l'altro un ospite che conosco anche piuttosto bene, devo dire, anche perché insomma siamo, non dico vicini di casa, ma quasi, insomma siamo qui a pochi chilometri dalla nostra sede. Lascio però a te le presentazioni. Ecco, abbiamo con noi Stefano Conterno. Sì, benvenuto Stefano. Tra un attimo ti apriremo il microfono proprio per la nostra chiacchierata radiofonica, e devo dire che Stefano è già arrivato alla terza generazione per quanto riguarda questa arte. Cominceremo con lui a parlare di marmo, della lavorazione del marmo, perché so che la tua famiglia, Stefano, vero, ha iniziato proprio tanti anni fa, agli inizi del Novecento, con la lavorazione
del marmo proprio per gli elementi funerari, quindi per le tombe in pratica, e poi un po' alla volta si è espanso il mercato anche all'arte in pratica, quella funeraria, delle onoranze funebri. Quindi Carmela, che dici? Ne Andiamo... parleremo fra poco, anzi apriamo i microfoni e parliamone con Esatto, Stefano. cominciamo subito. www.containerradio.it. Intervista del giorno. Come sempre per Artigianato all'Arrembaggio andiamo con una delle nostre interviste. Quest'oggi devo dire, Carmela, che proponiamo un settore molto particolare. Sì, è vero, un settore particolare, però mi piace, mi affascina questa cosa. Diciamo Sono sì. un po' macabra io. Vabbè, ma abbiamo gli stessi gusti, lo sai bene, quindi diciamo che è una cosa sì molto particolare. Adesso entreremo, anche perché è un lavoro che non deve comunque essere facile, nel senso che insomma si ha a che fare comunque col dolore delle persone anche, quindi sicuramente ci vuole anche un buon livello psicologico, per un giusto equilibrio, penso, per trattare anche con le famiglie. Di che cosa parliamo, Carmela, quest'oggi? Ecco, oggi parliamo di artigianato che riguarda la lavorazione del marmo per uso cimiteriale e parliamo con Stefano Conterno, che è un impresario di pompe funebri. Benvenuto Stefano. Grazie a voi, soprattutto del Benvenuto invito. Stefano. Grazie Carmela. Allora, Stefano Conterno è qui con noi in studio, anche perché proprio, diciamo, abitiamo a pochi chilometri, sei vicinissimo alla sede di Container Radio qui a Montebello Vicentino. La tua è una famiglia conosciuta praticamente da sempre per la lavorazione in particolare del marmo, poi in questi ultimi anni anche per l'agenzia di pompe funebri. Cominciamo parlando di marmo. Ci racconti un po' la storia della tua famiglia, come è nata la storia della lavorazione della famiglia, proprio Volentieri. iniziando col marmo proprio qui a Montebello Vicentino. Beh, innanzitutto io sono la terza generazione della mia famiglia. Il nonno è partito nel lontano 1920 più o meno. Si è innamorato del marmo in particolare guardando i maestri scalpellini che scolpivano le statue della chiesa di Locara in provincia di Verona, dove è partito appunto da là. E da lì è scattato il colpo di fulmine e si è gettato a capofitto nell'imparare soprattutto disegno prima, ornamentale, e poi a diventare maestro scalpellino e anche ad insegnare ai ragazzi della zona. Ha aperto un piccolo laboratorio che tuttora portiamo avanti io e mio padre. E mio padre ovviamente ha portato avanti a sua volta le gesta del nonno. Siamo sempre rimasti una famiglia molto artigianale, non abbiamo mai allargato troppo i confini e abbiamo sempre lavorato con le persone del paese, crescendo con il paese, trovando il rispetto di tutti e viceversa. Adesso dal 2002 abbiamo allargato l'attività del marmo cimiteriale a quella di onoranze funebri, perché purtroppo il commercio oggi funziona anche in questa maniera. Bisogna diversificare un po' i settori anche. Esattamente. Adesso ovviamente viene prima il funerale, poi viene il lavoro cimiteriale, in modo tale da servire le famiglie e i clienti dalla A alla Z in un'unica struttura con le stesse persone e dare il miglior servizio possibile. Stefano, senti, ma che tipo di marmo lavorate? Perché quando si parla di marmo solitamente la gente tende a pensare, che ne so, a marmo per pavimenti, a marmo insomma che vede in giro per le scale o a marmo per i tavolini. Voi che tipo di marmo lavorate? No, noi praticamente non lavoriamo il marmo, se così si può dire, ma in ambito cimiteriale funziona solamente il granito. Il granito è una roccia totalmente differente dal marmo, che è di origine calcarea. Il granito invece è una roccia magmatica, tanto per capire in parole povere, la lava che fuoriesce dai vulcani, sottoposta ad enormi pressioni sottoterra, genera il granito, che è una pietra molto dura,
che una volta portata a lucidatura non subisce più alcun difetto in ambito esterno. Poi la zona mi sembra è molto ricca di granito, la nostra zona. Ti devo un po' contrariare in questo. Nel senso, parlavi di pietra lavica. Sì, ma però nelle nostre zone funziona più che altro il tuffo e il basalto che è di origine magmatica, ma il granito pressoché in Italia non esiste se non in Sardegna, Quindi arriva qualcosina, e gran Sardegna. parte è tutto di importazione, India, Brasile, qualcosa di Svezia. Purtroppo l'Italia è famosa per il marmo di Carrara, Sì. ma allora passiamo sulle statue, su altre cose, su arredamenti, su piani cucina, piani bagno, pavimentazioni. Purtroppo in esterno il marmo non dà una durata molto, molto lunga nel tempo e presenta particolari problematiche di fessurazioni, di crepe, purtroppo di parti che si staccano e non garantiscono la durevolezza anche di manufatti, quando parliamo di tombe, di lapidi, di cappelle gentilizie, cappelle di famiglia, queste cose qua. È preferibile usare il granito, ecco. E senti Stefano, quanto è difficile lavorare il granito? Cioè, se un giovane volesse imparare a lavorare il granito facendo un corso, quanto tempo ci vuole per la preparazione di un giovane diciamo alle prime armi? Ma il corso sì, ti può sempre aiutare secondo me, su base teorica. Sì. Però chi cresce dentro un'azienda è sempre la miglior scuola, secondo me, e trovare anche brave persone che ti aiutino a crescere. Ma penso che nel giro di 2 anni un giovane riesca già a maneggiare gli utensili adatti. Il granito è molto duro, molto faticoso da lavorare. Si lavora solamente con il diamante, ovvero con utensili diamantati, per il taglio, per la levigatura. Quindi ci vuole molta passione, anche forza, un po' di miscela di caratteristiche che possono comunque portare a buoni risultati. Ma ci sono giovani che hanno voglia di imparare quest'arte? No, sinceramente ne vedo pochissimi, perché il granito pesa molto più del legno, è un lavoro faticoso, sebbene che esistano oramai tutti i mezzi, i camion con le gru, i caroponti nelle aziende, però secondo me vedo poca volontà di fare fatica. Quindi per diversificare un Diciamo po' poca anche... volontà di fare gavetta. Quella un po' ovunque, Carmela, ormai abbiamo capito che un po' in tutti i settori purtroppo. E la gavetta secondo me è anche difficile da fare perché non c'è più il tempo per fare gavetta. Si corre troppo e si rischia di restare indietro nel piano commerciale e di essere sempre sopraffatti da qualche concorrente. Secondo me la gavetta la vedo un po' dura, però bisogna sempre stringere i denti e darsi da fare. Per esempio, però uno stagista magari potrebbe imparare qualcosina o ti rallenta il lavoro, per esempio. Potrebbe rallentare il lavoro, come potrebbe anche accelerarlo nelle fasi immediatamente successive. Diciamo che è sempre un rischio. Alle sue migliorie, certo. Certo, poi i problemi che andiamo a toccare dopo sono quelli che conosciamo tutti, dei costi economici, di gestione del personale, dei ragazzi, per quanto gli stagisti incidano poco ovviamente. Però a livello assunzioni vedo anche le aziende colleghe limitrofe che fanno molta fatica. Senti Stefano, quanto è difficile avere a che fare oggi con il mercato, insomma con le richieste? Perché insomma so che ci sono richieste anche un po' particolari a volte, quindi magari richiedono molto più tempo, alcune richiedono di meno. Come funziona un po' con il mercato delle richieste per quanto riguarda il granito? Ma il granito vedo che più o meno è sempre ben accettato dalla clientela. Soprattutto si affidano sempre a noi e sui consigli che diamo. Ovviamente quando l'azienda ha i suoi anni di storia, è un po' conosciuta, ti danno libero accesso, chiamiamo così, ai loro gusti e si affidano a noi. Le richieste più o meno
sono pressoché standardizzate, diciamo. No? Noi lavoriamo sempre con dei cataloghi quando devono scegliere qualche manufatto, qualche modifica personale, ma vedo che in genere non si fa molta fatica, ecco, con i gusti delle persone. Le tempistiche di solito penso possano andare da 9 a 10 mesi quando dobbiamo fare le cosiddette lapidi da terreno, oppure possono essere anche di 1 mese, 2 per le tombe di famiglia, chi ha la fortuna di trovarle, perché oramai sono introvabili anche quelle, i cimiteri sono pressoché full. Basta, penso che più o meno queste sono le tempistiche. E quindi parliamo un po' anche dell'altro tuo settore, che è quello diciamo che è più di tendenza in questo ultimo periodo, in questi ultimi anni, Stefano, quindi l'attività di onoranze funebri. Sì. Ecco, come siete entrati in questo mercato? Mi piace il termine tendenza. Questo dice già su quante persone a volte avventurano in questo mestiere, pensando a soldi facili, pensando alla classica battuta che mi fanno ogni giorno: beh, ma tu non hai mai crisi di lavoro. Purtroppo non è neanche vero neanche questo, perché appunto tantissime persone si buttano ormai in campo funebre. È un lavoro particolare, accennavi all'inizio dell'intervista, molto delicato, che però dà enormi soddisfazioni sul piano personale. È difficile perché trattare una persona con il dolore e abbinarla al lavoro, che è sempre un lavoro commerciale, tra virgolette anche artigianale, non è facile, bisogna scindere sempre le due cose e farle viaggiare parallele, in modo da arrivare alla destinazione finale, che è quella del cliente soddisfatto. Purtroppo diciamo che è così. E quando il cliente è soddisfatto, sai di aver aiutato una persona ad affrontare una grave perdita di una persona cara. Sì, qui non è facile, perché comunque c'è il dolore delle persone, bisogna trovare anche a livello psicologico il modo spesso di confortarle anche. Esattamente. Ci sono dei corsi da seguire per questa cosa, per impararla? Ci sono anche dei corsi, soprattutto nel nostro settore. Dal marzo del 2010 hanno istituito una nuova legge che praticamente trasforma le vecchie imprese che si basavano sulla pura agenzia d'affari, che è la classica licenza commerciale che hanno tutti, in attività funebre. Questa è una grande trasformazione epocale, perché in pratica vanno a normatizzare il nostro settore, in modo tale che taluni avventurieri dall'oggi al domani non si buttino a capofitto in un mestiere particolare, che è anche quello soprattutto di trattare persone colpite dal lutto, ed anche, entrando più nello specifico e nel tecnico, a trattare salme, a recuperare purtroppo salme in incidenti stradali, a maneggiare feretri, tutto quello insomma che può ruotare a questo ambiente particolare. Senti Stefano, io negli ultimi anni ho avuto a che fare con una confraternita che si occupava proprio, ad esempio, di pagare e di provvedere ai funerali di coloro che non potevano permetterselo. E avendo contatti con loro, ho visto che c'è anche, per fortuna adesso, una normativa, come dicevi tu, stanno normatizzando un po' tutto, c'è una normativa che è anche giusta, anche per spostare una salma da un posto a un altro, cioè nel senso non si può fare così alla carlona come si faceva un tempo, però ci sono gli addetti. Voi nella vostra agenzia di pompe funebri avete anche degli addetti appositi solamente a questa mansione? Cioè esiste una figura in un'agenzia di pompe funebri che sia specializzata solamente in quello?
Sì, le figure sono molteplici. Sottolineo che ogni regione ha la sua legge adesso, quindi c'è sempre una legge nazionale che è il DPR 285 scusa, del 90, affiancato dalle varie leggi regionali che man mano stanno crescendo. I primi sono stati la Lombardia e l'Emilia Romagna, e il Veneto adesso è subentrato nel 2010 con le sue normative. Le figure di riferimento sono il direttore tecnico, che è sempre la persona che 99% coincide con la figura del titolare. Abbiamo del personale che ha fatto dei corsi formativi appositi, istituiti dai vari organi di formazione. L'ho fatto anch'io, l'hanno fatto i miei dipendenti, e vanno appunto a rendere il personale effettivamente preparato sia sul piano normativo delle leggi che anche su quello pratico, su cosa fare. Volevo chiederti una piccola curiosità mia, perché in alcuni paesi esteri va molto in voga il truccatore delle salme. Sì. In Italia sta prendendo piede questa sorta di moda, oppure si rispetta insomma quello che avveniva prima, cioè non si adopera questa figura? Allora, all'estero, Carmela, ti devo specificare due cose. Esiste all'estero la tanatoprassi, che sarebbe la tecnica di imbalsamare le salme. Ok. Imbalsamare nel vero senso della parola, dare alla Z, insomma, togliere determinati liquidi dal corpo umano e renderlo come un faraone, per dirlo così. In Italia invece questo è ancora proibito, ed esiste la tanatocosmesi, che sarebbe il trattamento puramente estetico della salma. Non si può andare a fare tecniche invasive, non si può fare defluire alcun fluido né rimuovere alcun organo, ma si fa semplicemente un trattamento estetico a base di creme, con determinate anche tecniche di movimentazione, di massaggi anche sulla pelle, sulla cute, per rendere più presentabile la salma alle famiglie. Mi piace questa cosa di specificare, perché molti insomma vedono questo campo in maniera ancora un po' confusa, nel senso che molti non si informano, molti vedono la TV e magari presi dalle serie TV capiscono una cosa per un'altra, voglio dire. È bello specificare, perché comunque si specifica anche che quando si ha un lutto, chi si occupa, ecco, di star vicino alla famiglia, anche in questo caso come le pompe funebri, lo fa avendo il massimo rispetto per la salma, avendo il massimo rispetto per la famiglia, e quindi anche informando, come sta facendo Stefano questa sera, perché informare le persone su ciò che sta accadendo, su ciò che accadrà poi in tutto questo percorso, è anche un modo per star vicino alla famiglia in modo diverso, diciamo, giusto Andrea? Giustissimo, direi. Poi insomma, come dicevamo, è una cosa che non deve essere proprio facilissima. Tu come ti sei trovato? Perché è un lavoro di famiglia ormai, ma ogni volta che ti devi ritrovare ad un funerale con le persone, a preparare il defunto eccetera, come ti poni? Non è affatto facile, anche se chi vede da fuori magari pensa che sia tutto automatico per chi fa l'impresario funebre. Innanzitutto, quando io ho deciso di fare questo ulteriore passo di evoluzione professionale, sono andato a lavorare sotto un'altra impresa abbastanza quotata in periferia di Vicenza, che mi hanno aiutato a crescere, mi hanno fatto provare, se vogliamo usare così il termine, la professione. Ho partecipato ad alcuni funerali e ho visto che mi piaceva, anche se il termine non è proprio adatto, però sentivo che poteva fare parte
di me, del mio carattere e delle mie caratteristiche lavorative. E la cosa principale è riuscire a separare sempre il dolore dagli altri dal tuo, perché a volte si lavora con famiglie anche sconosciute, quindi un po' ti viene anche più facile, però quando si lavora in ambito comunale con le famiglie con cui sei cresciuto, talvolta trovi persone che conoscevi direttamente, che apprezzavi, con cui scherzavi, con cui magari bevevi il caffè al bar, tutte cose così. Bisogna fare un gran respiro e dire: queste persone qua hanno bisogno di me e io devo essere in grado di comandare la situazione, di gestirla, di aiutarli e di aiutare me stesso a fare bene il mio lato imprenditoriale, e il mio lato umano deve aiutare le persone ad affrontare nel miglior dei modi. Sì, ogni volta ti devi raffrontare con una cosa piuttosto difficile, devo dire. Sì, è una scissione di personalità, se vogliamo usare un bel termine tecnico. Stefano, ma in ambito funerario, so che ci sono comunque anche un po', adesso cambiamo un po' discorso, diciamo, ci sono forse delle mode anche per quanto riguarda i colori, per scegliere poi quello che è il cofano funebre o bara, che dir si voglia. Sì, purtroppo esistono anche le mode anche su questo campo, basta pensare ad esempio ai funerali del dopoguerra o degli anni 30, in cui tutte le donne erano vestite di nero, avvolte con il velo di pizzo nero davanti al viso. I carri funebri erano neri, le casse funebri erano nere. Ecco, regnava il nero dappertutto, era il simbolo di lutto, andava bene così. Oggi è cambiato tutto dal colore delle bara, delle auto funebri, delle divise stesse di noi operatori, in cui regna adesso il grigio per gli abiti, regna l'argento per le auto funebri. Le casse sono richieste gran parte chiare, però ci sono anche richieste di casse di tinta più scura, a seconda anche del defunto che si va ad operare, le richieste delle famiglie. Ecco, comunque sì, i gusti sono dopo un po' di vario tipo, pressoché comunque comanda Carmela il chiaro oggi. No, a me piace il mogano, io già l'ho fatto presente a Stefano, a me piace piacerebbe la bara con le venature rosse, in sostanza. Io personalmente ho i tuoi gusti ed approvo. Ecco, spero insomma di averne bisogno il più tardi possibile. Comunque... Ecco, questa è la seconda battuta che mi fanno sempre quando mi vedono. No, perché da dire, però insomma tendenzialmente mi piace quel colore. Quanto tempo ci vuole per preparare un cofano funebre? Se lo fai nella maniera accurata e professionale ti ci vogliono anche 2 ore. 2 ore e mezza. Quello sì. E ci sono degli addetti appositi, cioè c'è un laboratorio apposito per far questo, penso. Sì, più che laboratorio possiamo dire una stanza ad uso magazzino. Una qualsiasi stanza può andare bene, che abbia determinati requisiti igienico-sanitari ovviamente, però non ci vuole una stanza apposita, ecco, se devo rispondere alla tua domanda. E per sempre una curiosità mia, ti è mai capitato qualcuno che ti ha chiesto di provare una bara? Perché io conosco una persona che praticamente si è fatto preparare la bara prima. È ancora vivo, praticamente diciamo che è andata via gran parte della famiglia, ma lui resiste ancora, per sua fortuna. E che era Ceccherini? Si è fatto preparare la bara molti anni fa e ha dovuto cambiarla perché, siccome la teneva sotto il letto, sono arrivati i tarli e l'hanno sbucherellata, e quindi praticamente l'hanno dovuta cambiare. Ma a te è mai capitato qualcuno che ti facesse una richiesta simile? Personalmente di entrare dentro una bara no, però una volta, ma si parla di un po' d'anni fa,
un cliente è entrato in ufficio e ha chiesto se potevo fornire una cassa funebre di quelle di tipo americano, cioè quelle rettangolari e non spallate come le nostre che si usano in Italia, perché voleva farsi una panca. Come voleva farsi una panca? Questa non l'avevo mai sentita, cioè una cosa del genere non mi è mai capitata di sentirla. Ovviamente per mia discrezione non ho chiesto più di tanto, però insisteva per questa panca particolare, non so se dovesse tenerla in casa, nel giardino, non so. Il personaggio comunque era abbastanza strano, lo devo riconoscere. Siamo stati lì una mezz'oretta, ha guardato vari modelli, alla fine è uscito, non l'ho più rivisto, ecco, comunque la richiesta strana c'è stata. Provare casse non ho mai visto nessuno. Cioè deve essere un po' strano quando arriva non qualcuno ho provato mai neanch'io una che lo bara faccio per di farne mestiere. una cassa panca, insomma, cioè, una panca, voglio dire. Neanche per curiosità, Stefano. No, non ho mai provato, ma non mi è neanche mai venuto l'istinto di provare, diciamo. Probabilmente sto signore della panca forse serviva una panca contenitore, che ne so, da mettere dentro oggetti. Adesso si spiega. Questa un po' è stata la strana, spiegazione però. che mi sono dato quando è uscito, perché ero rimasto abbastanza basito. Ecco. Beh, insomma, succedono anche queste cose. Avendo un'impresa funebre, insomma. Sì, dai. No, io però dico la verità, io sarei curiosa di provare una bara. Non so per quale motivo, però mi è sempre venuta la curiosità. Vabbè, la prossima volta che vieni in Veneto ti faccio conoscere Stefano, magari vediamo se si riesce. Così facciamo la vendita della organizzare. panca. Magari possiamo fare un calendario con Carmela. Anche. Ma dai! Facciamo un calendario con me nella bara. Guarda che esistono già. Infatti, no, proprio per quello chiedevo. Li Oh, puoi mamma. trovare anche su internet, se digiti qualche motore di ricerca ne vedi di parecchi. Ah, Sì, ci sono anche i calendari sexy, dai, diciamolo. È Esattamente. vero. mamma mia. Ho aspettato Andrea. Vabbè, o è un'esagerazione il calendario sexy con la bara, no, però. No, però Poi sarei Carmela il curiosa. segreto è sempre quello di esorcizzare il mio Sì, settore, io, capito? infatti, volevo Di scherzarci un paio- sopra, di ridere, di prenderla un po' in vacca, come si dice. No, io un paio d'anni fa volevo volevo il portachiave a forma di bara piccola. Io li ho appena terminati tutti. Che mi piace. Vanno via come il pane, sembra una barzelletta, eppure sono richiestissimi. No, a me sono sempre piaciuti. Ne prontiamo due, Stefano. Va bene. Ne prenotiamo due. Il prossimo No, ordine, un mio amico aveva un siete già portachiave a nelle forma liste. di bara che si apriva proprio, cioè. Era molto interessante. Strano, però interessante. Beh, il classico portachiavi a forma di bara è considerato un anti-sfiga, se posso usare il termine in radio. Senti Stefano, Questo non la sapevo. ma quando le persone, adesso qua facciamo un'altra battuta, diciamo, quando le persone ti incontrano non è che toccano ferro spesso? A volte sì, per scherzare, succede. Se non toccano ferro toccano qualcos'altro, di maschile che noi Ecco. sappiamo. No, però è interessante perché voglio dire, noi parliamo di tanti mestieri a livello di artigianato, però molti non si soffermano a pensare che alla fine anche quello dell'impresario di pompe funebri è un mestiere che riguarda l'artigianato, perché comunque ci sono pezzi non fatti in serie perché vanno su richiesta e quindi comunque è un mestiere artigianale a tutti gli effetti. Sì, la penso come te Carmela, anche se negli anni scorsi era considerato puramente un lavoro commerciale, però a tutti gli effetti lo considero anche un lavoro artigianale, perché non è solo trattare un funerale, non è solo fare un trasporto funebre, ma è tutto un insieme di operazioni che lo possono rendere
tranquillamente un lavoro prettamente artigianale. Quindi abbinato poi al lavoro artigianale del marmo si va a creare una bella realtà aziendale oggigiorno. Beh, nel tuo caso diciamo si riesce veramente a fornire il servizio completo. Sì, l'idea di partenza è stata quella, che la vedo anche riflettere un po' in tutta Italia adesso, anche dai colleghi di parecchie zone. I classici marmisti come eravamo noi sono diventati i cosiddetti ibridi, ovvero sia impresa di pompe funebri che marmisti artigianali, ecco. Stefano, ci puoi dare i vostri contatti se qualche nostro amico vuole approfondire o comunque per trovarvi? Certamente, innanzitutto io sono sulla pagina Facebook sotto il mio nome, Stefano Conterno, sul quale non pubblicizzo più di tanto perché poi la gente scaramantica. Noi siamo a Montebello Vicentino come sede principale, abbiamo 2 agenzie periferiche a Montecchio Maggiore e a Sarego. Posso dare il contatto telefonico 0444 64 9428 e il centralino che gestisce un po' tutto. Avete anche la pagina su Facebook? Abbiamo internet? un sito internet www.ioffconterno.it sul quale poi si può leggere benissimo la mail e tutte le informazioni utili. E tutti i contatti, quindi. E tutti i contatti. Stefano, noi ti ringraziamo per aver partecipato alla nostra puntata di Artigianato all'Arrembaggio. Io ringrazio voi, siete stati molto gentili ad invitarmi ed è stato anche divertente. Grazie mille. Ciao Stefano. Carmela, ti aspetto. Grazie. Io chiudo coperchio. Ecco. Dai. Intervista del giorno. www.containerradio.it. Ti ricordi quell'estate, in moto anche se pioveva, tentavamo un po' con tutti, cosa non si... Brano stupendo questo degli 883 con Se tornerai. Allora Carmela, insomma, l'argomento... Ringraziamo ancora Stefano, sì, perché insomma da quello che abbiamo potuto sentire, da quello che hanno scoperto anche i nostri ascoltatori stasera, c'è un gran lavoro dietro l'arte funeraria e non è semplice. Assolutamente, abbiamo sentito veramente, e ringraziamo ancora Stefano, abbiamo sentito insomma tutto quanto concerne il suo lavoro, e devo dire insomma che non è una cosa semplicissima. Magari sì, qualcuno avrà anche, ogni tanto capiterà anche di ironizzare su questo lavoro, però ragazzi, insomma, adesso abbiamo scoperto qualcosina in più, anche con qualche... È un lavoro tosto. Sì, anche con qualche aneddoto, devo dire, che grazie a te, insomma, che sei riuscita a fare strappolare un po' anche qualche bello aneddoto. Bene, bene. Ma io quasi quasi una bara la proverei. Ma che non c'è questa curiosità, non ma lo non so si sa perché. mai. Beh, noi no, però insomma... Io sì, vediamo, insomma. Okay. Alla fine potrebbe anche darsi che si sta comodi lì dentro, Ma che chi ne lo so. sa, insomma, non è mai tornato indietro nessuno a lamentarsi, vero? No, io so che negli Stati Uniti ci sono dei movimenti giovanili che usano le bare come letto. Ah, ecco, perfetto. Giusto. Non mi ricordo come si chiamino, sinceramente, però so che le usano al posto del letto. Va bene. Okay. Lasciamole usare a loro, comunque va bene così, Ecco. Noi intanto siamo arrivati proprio al termine del nostro appuntamento con Artigianato all'Arrembaggio. Veramente ringraziamo tutti anche per questa bella puntata, per averci ascoltato, per essere rimasti con noi. Ricordiamo, Carmela, che ci sono anche svariate repliche per ascoltarci di nuovo. È vero, ci siamo ancora venerdì alle 20, sabato alle 7 del mattino, sempre sabato alle 16 del pomeriggio, domenica alle 23, lunedì alle 13 e lunedì sempre alle 17. Quindi se avete perso qualcosina, volete riascoltare, ci siamo tranquillamente. Poi c'è anche la pagina podcast per ritrovare tutto quello tutti i vari argomenti di cui abbiamo parlato in queste ultime settimane, in questo ultimo mese. Le prime 4 puntate le trovate, basta cliccare dalla nostra home page esattamente sotto la scritta interviste, dove c'è
podcast programmi, praticamente a sinistra della nostra chat pubblica di entrate c'è la pagina di tutti i nostri programmi, di tutti i podcast. Scendete, cercate Artigianato all'Arrembaggio, basta cliccare, riascoltate tutte le varie interviste, la puntata intera oppure le varie interviste a pezzettini. E poi c'è anche il nostro canale YouTube dove c'è assolutamente tutto di settimana in settimana, quindi non vi potrete perdere assolutamente nulla. Assolutamente no. Quindi intanto salutiamo tutti e ringraziamo tutti perché siete sempre di più ogni settimana. Ringraziamo ancora il sito artigianatoallarembaggio.com e mi raccomando, cercate di rivalutare l'artigianato perché è un fattore importante, una cosa importante che abbiamo in Italia ed è giusto che venga fuori di nuovo. Questo è il messaggio che noi vorremmo dare a tutti. Assolutamente. E intanto ci lasciamo con una bellissima colonna sonora, io lo adoro, di un film su Padre Pio, e la colonna sonora di Paolo Bonvino, dal titolo Vita Eterna. Bellissimo, con questo noi ci salutiamo, grazie ancora a tutti naturalmente, buon proseguimento con noi, con Container Radio. Ciao a tutti, ciao Andrew. Ciao Carmela. Container. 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 Container.